In campionato hanno ancora carburato, fin qui solo delusioni. In Coppa sono andate avanti e hanno l'opportunità di mettersi già tra le big. Nuovo mese, nuova pagina di questa stagione da scrivere. Amici di Sportisili, buon pomeriggio da Federico Caldarella, stadio Licauli di Piana degli Albanesi, andata degli ottavi di finale di Coppa Italia Eccellenza e la sfida fra San Giorgio Piana e Bagheria 911, le squadre che stanno faticando in questo avvio di campionato, in queste prime 3 giornate. Un punto per la formazione Arberesce che gioca in casa questa andata di Coppa Italia, la formazione di Boncore. 0 punti ancora per il Bagheria 911 in questo campionato, ma hanno convinto più che in campionato in Coppa, andando avanti. San Giorgio Piana passando dai rigori, battendo poi ed eliminando il Don Carlo Misilmeri. Bagheria 911 ha trionfato nel derby bagherese grazie a un ritorno, una sfida di ritorno giocata alla grande, vinta per 4-0 dopo l'1-1 dell'andata. Squadra in campo, strette di mano anche fra i due allenatori Matita e Boncore. L'inquadriamo, completi prima maglia per entrambe, maglia rossonera per il San Giorgio Piana e completo di casa anche per il Bagheria 911. Squadre in campo, diamo lettura alle formazioni partendo dalla squadra di casa che si schiera con in porta la Minzise, difesa che dovrebbe essere a 4 con Alessandro Maniscalco, Claudio Mannina, Amadou Sacco e Fabio Caio, che conosciamo, grandissimo capitano storico di questa squadra. C'è anche Dario Neri con la numero 8 nella difesa a 4 di Boncore, poi Diacate, Passero, Graziano, Sanna Sardo e Alessio Barbara. Per il Bagheria 911 invece c'è Zummo tra i pali, largo a destra Angelo Cirafici, uno dei 2007, dei 5 2007 indistinta per la squadra di Matita. I due centrali sono Tabasso, dovrebbe essere Riccardo Pellegrini a sinistra, in mezzo Fricano Arcoleo, a destra invece Giovanni D'Acquisto, uno dei volti nuovi di questo Bagheria, il centravanti, insieme a ovviamente Luigi Mendola che giocherà in mezzo al campo, e Antonino Fontana. Si aspetta solo il check delle reti dell'arbitro per cominciare questa partita. Ne approfitto per girare il pallone, tempo che più che ottobre sembra marzo, un po' pazzerello, stamattina diluvio su per me provincia e pioggia che è prevista anche più tardi, speriamo proprio di no, però così dovrebbe essere. Al momento giornata più che soleggiata qui a Licauli. C'è un problema alla rete della porta della Minzise, per questo si aspetta ancora per l'inizio della partita. C'è probabilmente della porta di Zoom, pardon. Proprio lì sotto infatti ci sono gli addetti e i due guardiani che stanno cercando di rattoppare il buco. Squadre che non stanno ferme, dicevo, un punto collezionato. Squadre che hanno cominciato mai il loro campionato. San Giorgio Piana che ha ottenuto soltanto un pareggio con 2 sconfitte rispettivamente la prima e la terza giornata, l'ultima contro il Parti di Catoce, che è una formazione abbastanza tra le favorite di questo campionato. Invece nell'ultima uscita il Bagheria 911 ha trovato la sconfitta per 2-0 contro la Camerat. Forse adesso si può cominciare, senza forse, perché la palla è già sul dischetto del calcio inizio che sarà dato dalla formazione ospite. Non siamo abituati a delle tribune così vuote al Licauli, sarà anche l'orario e la data della partita, perché non è la tipica domenica ma è un mercoledì pomeriggio di Coppa che comincia adesso. E
Partita l'andata di Coppa Italia Eccellenza col primo possesso della formazione rossonera. Con il numero 7 Pastro che non trova sbocchi in avanti, allora si appoggia ancora sul numero 6 di HT che non ha tolto lo scarico, palla immediatamente riaggredita e riconquistata dal Bagheria. Pallone largo per Pellegrino che prova a sventagliare il pallone in verticale, a cercare Fontana che deve fare a sportellate col capitano Fabio Gaio, poi ripiegamento di HT e il Piana può uscire, anche se il Bagheria è ancora alto in pressione. Maniscalco aperto su Mannina che ricomincia. La Minzise. Piana che può gestire il pallone, si alza Neri. Gaio con la testa alta va alla palla corta proprio sul numero 8 che colpisce Jack Serio, grandissimo ex di questa partita. Ha vissuto un gran periodo qua, una stagione intensa con il Piano ancora in promozione, poi lo portò dalla promozione all'eccellenza, uno dei artefici di fatto di quel campionato poi vinto, stravinto dalla formazione che era allenata da Filippo Chinnici. Quindi anche per lui è sicuramente un gradito ritorno. Adesso veste però la maglia del Bagheria. Qui rimessa che stranamente passa al Bagheria 911 tra le proteste dei padroni di casa e la possesso della formazione ospite con la palla in verticale, prova a cercare Serio, ha tappato il buco di HT, campanile alzato, Neri sbilanciato fallosamente la Fontana, calcio di punizione. Gaio, Maniscalco, si scambia di posizione, Passaro che ha pallone perso, recuperato da D'Acquisto che mette il pallone in mezzo, decisivo Fabio Gaio, ma qui il San Giorgio Piana ha perso un pallone sanguinosissimo, ha rimediato Fabio Gaio sul pallone messo in mezzo da D'Acquisto che cercava probabilmente Fontana nel mezzo, mentre c'è ancora a terra Maniscalco per la botta subito poc'anzi. L'arbitro non ha sanzionato calcio di punizione in questa situazione, il Bagheria ha potuto attaccare. Nel frattempo c'è il primo corner della partita. Prepariamoci già ora il calcio d'angolo, prepariamolo! Dai! Giacomo! Prepariamo il calcio d'angolo! Non mandano su a nessuno. Battere il corner da destra, è già pronto Riccardo Pellegrino, ma c'è ancora Maniscalco a terra. Adesso viene soccorso dallo staff medico del Piano, deve momentaneamente ovviamente lasciare il campo, quindi San Giorgio che è momentaneamente in 10. Nel frattempo Boncaro ha già mandato a scaldare qualcuno. Tutta la panchina del San Giorgio è composta da under, una delle formazioni più giovani del campionato. C'è Graziano davanti per la formazione del Brescia, la seconda stagione è qui. È arrivato nella sessione invernale di mercato la scorsa stagione, qui ha messo fuori Amadou Sakho. Poi la conclusione di Jack Serio che ce l'ha questi colpi nel repertorio, ma era molto difficile qui andare col sinistro in porta. Palla che non scende completamente, sarà rimessa al fondo per la Minzise che ha già giocato corto su Neri. Apertura a destra, pallone spedito in avanti per il movimento di Sakho che non può controllare. Gioca dietro. Fermo, Angelo, fermo. Te lo dico io, fermo. Serio. Scarico addirittura dal suo portiere, al suo estremo difensore che è Zummo, che apre dal suo centrale Tabasso. Cirafici gioca su Fricano, il capitano di questo Bagheria. Il problema di girarsi lo fa però in maniera molto semplice. Poi l'apertura di Arcoleo, si va dall'altra parte su Pellegrino, Lungolini, il pallone per Mendola, elegante il numero 10 Bagherese col tacco, poi triangolo che non si qui in profondità. Neri può disimpegnare questa situazione, poi forse falloso intervento di Sanasardo, le proteste Matita, il San Giorgio Piana può distendersi. Graziano quasi volontariamente far entrare la difesa del Bagheria 911, poi da dietro viene scippato il pallone da Fontana a Neri, poi deve rimediare ancora una volta Fabio Gaio, il capitano, a spazzare più lontano che può. Già le prime urla di Boncore
probabilmente per quella palla persa, per quella situazione non sfruttata dov'era al San Giorgio che poteva distendersi. Arcoleo, tocco centrale a cercare Serio che si muove sempre tra le linee, poi tocco di Graziano che cerca di collaborare con Sannasardo. Da basso aperto da Cirafici che vince il rimpallo dopo il tocco di Passero, deve uscire Neri, lo fa molto bene e poi prova a lanciare in profondità Sannasardo, attentissimo da basso, poi Fricano tiene il pallone in campo alzando questo campanile in direzione di Fontana, attacco intelligente a cercare d'acquisto, prova il mancino, il numero 11, primo mezzo squillo del Bagheria, palla larga alla sinistra di Laminzi che non viene impensierito dalla conclusione del mancino del Bagheria che però ha costruito benissimo questa azione. Accorcio! A rinvio Laminzi anche per lui seconda stagione a Piana, quindi deciso se andare lungo o corto. Alla fine, dopo una litigata con un compagno, decide di andare lungo in direzione di Amadou Sakho, salta Luigi Mendola, lo fa anche Diakate che spinge questo pallone in avanti, ancora attentissimo Tabasso, poi arriva prorompente Amadou Sakho che porta avanti questo pallone, saltato Mendola, poi commesso fallo su di lui da parte di Pellegrino, calcio di punizione, la rapidità, il dinamismo di Amadou Sakho e calcio di punizione di una mattonella intrigante per il San Giorgio Piana, minuto 7 della gara, 0-0. Non sbaglio Passero, sì, sul pallone, pronto a calciare dentro. E Sannasardo che va corto a cercare il movimento, è uno schema questo tentato dal Piana con Graziano che ha cercato di chiudere la triangolazione, poi difesa del Bagheria che si dà molto rapidamente e di fatto ha funzionato il lavoro difensivo della squadra di Matita che conquista un calcio di punizione. Pennisi lungo su Fontana, ripiega Niakate, poi Neri in verticale per Graziano, la chiama ancora Sakho, belli numeri in mezzo a due, poi Diakate però a spedire in avanti, questo pallone per il movimento di Sannasardo che viene anticipato, che comunque guadagna metri con la rimessa, è una partita molto combattuta, che giocano in maniera diversa, a 3 se non a 5 quella del San Giorgio Piana, perché a destra c'è Alessio Barbara. Vieni largo, da capire adesso sembra chiaro che è un 3-5-2 di fatto quello di Mister Boncoro, mi sembra un chiaro 4-3 o 4-2-3-1, anzi quello del Bagheria, palla in verticale per Fontana che vince il duello con Gaio, in rigore Fontana resiste alla carica di Gaio, riesce comunque a calciare alla fine, l'ultima parola ce l'ha sempre Fabio Gaio, decisivo con l'intervento, sembrava aver perso l'equilibrio, aver perso questo duello, alla fine ci mette comunque del suo e guadagna pure rimessa al fondo, acquisito un doppio vantaggio qui, il capitano che però a terra è andato molto bene in verticale con una buona trama il Bagheria e Fontana si è liberato per il tiro, però Gaio e poi è lui a toccare, quindi di fatto comunque vale comunque il super intervento di Fabio Gaio. Neri con la sventagliata a cercare Passero, intervento di Cirafici, rimessa laterale, battuta rapidamente da Mannini a cercare il movimento di Passero, Cirafici all'indietro da Zummo che tocca il primo pallone della gara, lo gioca lungo a cercare il colpo d'acquisto, ne ha di più di stazza Diakate, poi in difficoltà Arcoleo, sbaglia l'ex Castelgiaccia, rimessa per la formazione Arberesh. Graziano, buona sponda di petto su Passero che gioca su Graziano che esce dal blocco difensivo del Bagheria, va 1 contro 1, si appoggia su Sannasardo che si gira e calcia, non male come idea, si sono connessi benissimo i due centravanti rossoneri, bella idea di Sannasardo, pallone altissimo però. Meglio tutte e due, meglio! Porta bella!
Pennisi. Porta palla! Dopo è scambiato con Tabasso, che indica un movimento in verticale che arriva in qualche modo di Fontana sulla sporcatura. Lavora bene il numero 9 che poi subisce fallo da Fabio Gaio, classico fallo tattico, calcio di punizione. Tabasso, Cirafici, prestato a Passero che lo va a aggredire alto, la mezzala che esce sul terzino. Anche qui due attaccanti sui due centrali e le due mezziali sui due terzini, comunque fa capire l'atteggiamento aggressivo anche qui la squadra di Boncore. Graziano. Va bene. Oh! Giovanni, attacca quella! Giovanni, attaccala! Altra rimessa, viene Jack Serio lì vicino. Bel lavoro in ripiegamento da parte di Sanna Sardo. Poi sbaglia, forse è troppa fretta per Alessio Barbari in questa situazione di mandare questo pallone in verticale. Poi Neri prova a duellare con Fontana, tocca per ultimo il centravanti del Bagheria. Qualche dubbio qui, rimessa al fondo. Signore, l'ha presa l'avversario, Neri, uno dei grandi colpi di questa estate del San Giorgio Piana, probabilmente dalla Nissa in Serie D. Lancio del numero 8 a cercare Mannina che litiga col pallone e poi Fricano va al cross a cercare Fontana, spiovente, facile per la Minzisa che blocca. Poi va a rinvio lungo, vuole prendere alla sprovvista di del Bagheria che però ben posizionata di testa Pennisi. Mendola ha messo giù, prova a connettersi con Jack Serio, due grandi giocatori, due grandi trequartisti di qualità. Può essere un fattore sicuramente averli lì davanti insieme, se giocano come stanno a fare, se giocano insieme. Non arretriamo! Ci possono arrivare guai per il San Giorgio Piana. Non arretriamo! Barbara con le mani a cercare Sanna Sardo, anticipo di testa di Pellegrino, mette giù Amadou Sakho che prova ancora una volta a incunearsi in mezzo a tante maglie del Bagheria, poi reaggressione immediata, alla fine può uscire la formazione di Matita che dice distendiamoci e chiede avanzamento a Cirafici che poi sbaglia il tocco per d'acquisto, dopo approfittarne nella Piana, il tocco però sbagliato di Mannina per Sanna Sardo che poteva andare in campo aperto. Dai, Diachi! Da basso Arcoleo, Dagli appoggio! Pellegrino Bravo, vieni largo, Angelo. dietro da Pennisi, Sì, vai! da basso Serio va al lancio lungo a cercare Fontana, alterna una palla a metà strada fra Pellegrino e Antonio Fontana. Qui duro l'intervento del numero 9, infatti Fabio Gaio se la va a prendere un pochino con l'avversario. Perché di fatto Barbara è andato contro il muro. La Minzise. Maniscalco. Mannina sbaglia, un controllo abbastanza semplice in questa situazione. Il Bagheria senza stavolta nemmeno riaggredire, riconquista metri fondamentali. Serio, immarcato, si è liberato bene anche lui con un momento senza palla, non riesce a controllare ed è una notizia. Rimpallo che fuoriesce l'avanzata di Barbara dall'altra parte per il San Giorgio Piana. La frenata del numero 11 che ricomincia. Neri deve aggiustare questo pallone sulla pressione di Fontana che presta sempre molto aggressivo. La Minzise. Palla a cercare Barbara che la tiene in campo di testa, la sponda per Amadou Sakho che deve cambiare e si affida a Diakate. Poi Neri, ottimo lavoro con l'apertura dall'altra parte per Maniscalco che col mancino guarda il momento incontro di Graziano, a due tocchi l'appoggio su Diakate. Va bene. Palla dall'altra parte, ottima la trama qui della formazione di Boncore, palla però sbagliata, va del numero 6 Arberesh dall'altra parte per Barbara. E sin qui partita molto studiata, molto complessa per entrambe le squadre. Il Bagheria che ha avuto
una mezza occasione in più del Piana, con Fontana qui pressione che viene elusa dal Bagheria che può uscire. Quarto d'ora di gara 0-0 a Licauli. Palla in verticale per Mendola che viene perso da Barbara, cross di Gigi Mendola in area di rigore, colpo di testa d'acquisto che non è arrivato con un terzo tempo corretto sul pallone, ci è arrivato comunque senza riuscire a indirizzare, palla che spiove tra le mani di Lamin Sisè. Calma, calma. Gioca lì, vicino per Neri, DHT, a 2 tocchi, Gaio. Mannina sbaglia il controllo, aggredisce Africano, poi Maniscalco deve lavorare questo pallone, lo fa benissimo con il movimento incontro di Sannasardo. Graziano sbaglia anche lui questo appoggio, allora il Bagheria ha riconquistato per ripartire. Serio, evitata la pressione di Neri, uscito in maniera aggressiva, 1 contro 2 praticamente. Jack Serio che vuole fare tutto da solo, viene rimontato da Alessio Barbara, calcio d'angolo per il Bagheria. Quando siamo al 17esimo, ancora reti bianche a Licauli, il Bagheria che ci prova. Ovviamente arriva in aria Tabasso e Pennisi, 2 centrali del 911. Insieme Mendola e Fontana dalla bandierina, chiaramente il destro prelibato di Serio. Ok, contatti in aria, l'arbitro vuole andare lì per placare i contatti. No, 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 no. Ok, ancora alla mischia in aria. Calciango che si batte adesso. Serio in mezzo, troppo facile. Telefonato per Sisè che vuole andare a rinvio lungo col mancino, poi interessante a cercare Mannina, colpo di testa di Cirafici che non buca l'intervento. Bravissimo, perché sarebbe andato sul pallone il numero 3 del Piano. Maniscalco vuole far uscire questo pallone, o meglio vuole metterci la testa di questa trave. Lungolino Giova. Tabasso ricomincia da Pennisi e gioca ancora sul numero 5, palla scomoda, deve essere aggiustata dal centrale del Bagheria che poi in qualche modo conquista rimessa sulla chiusura di Mannina. Serio l'appoggia a metà, Passero con una gran lettura va a chiudere, poi ancora Bagheria con Serio, va 1 contro 2 di fatto, slalom gigante di Serio, non c'è fallo di Fabio Gaio sul suo ex compagno. Fabio Gaio c'era tra gli eroi della promozione, ma senza conoscere padrone va dritto su Serio. Intervento giudicato sul pallone dal direttore di gara. Nel frattempo punizione per il Piano. Ancora respirava, quindi Vuole andare lungo Neri, nel movimento di creazione la palla è precisa per il numero 9, interviene Tabasso, poi l'acquisto allunga, Gaio non buca l'intervento di testa, Mendola prova a rispedire da quelle parti, intervento di Maniscalco, poi Passero, bel lavoro di fisico, di gamba su Africano, poi riflette, ragiona e trova il movimento a staccarsi di Sannasardo che ricomincia da Dario Neri. Barbara, velo di HT intelligente, Passero può correre, Africano stavolta alla meglio, quasi si prende la rivincita sul duello perso poc'anzi. E allora Zummo, Stai su, Fabio, tienili su, Pennisi gioca largo da Pellegrino, dribbling, ottimo spunto su Amadou Sakho, poi palla in verticale in netto fuorigioco Fontana, la salita molto bene di Esel Piana, Bagheria che può gestire ancora questo possesso. Arcoleo con la palla che rimbalza lunga può uscire dalla linea. Mannina che gioca malissimo questo pallone su Passero, ancora una volta il Piana molte volte recupera il pallone in una buona zona di campo, anche in zona alta, ma non riesce poi a trovare i sosteni giusti. Con le mani Cirafici, c'è che è d'acquisto che si trattiene con Mannina che poi deve proteggere, vuole farla sua, alla fine la rimessa è per il Bagheria. Bella buona impressione d'acquisto che è riuscita a portare a casa un fallo laterale.
Fermo, Tancre. Giova. Fontana cerca di girarsi, prende il fondo, va al cross, deviazione di Maniscalco, altro calcio d'angolo stavolta sul settore di destra per i Bagheria 911. Occhio Angelo, Rosario. E un altro raga, un altro me ne serve. Ok. Tanto anche per i Bagheria è la Va bene, vieni qua. prima stagione dopo tanto tempo in eccellenza. Nelle formazioni seguite per i pescaggi adesso si gioca gli ottavi di Coppa contro la formazione che è già la terza stagione in eccellenza. Vai Jack, attaccalo. Sempre Pellegrino stavolta da sinistra Serio, da destra a lui al corner, Palastretti in mezzo, deviazione e poi Mendola sul secondo palo se la ritrova lì e non riesce a girarli in porta col destro. Tutto nato dal calcio d'angolo battuto benissimo da Pellegrino in maniera velenosa, dimenticato Mendola che però non riesce a girare in porta. Va bene ragazzi. Neri sempre gioca corto per la palla lunga di Neri su Graziano. Sannasardo attende e serve l'arrivo di Passero. C'è Mannina, Africano esce su di lui, forte. Tocca per ultimo il 20 del Bagheria, rimessa rossonera. Con le mani Mannina, direttamente in aria a cercare la spizza di Graziano che va a vuoto, poi con la pancia, comunque col braccio attaccato al corpo Tabasso, hanno accennato qualche progresso quelli del Piana, senza successo. Poi Diacate per rispedire il pallone da quelle parti, rimessa al fondo per Zummo. 23esimo. Brava. Un minuto oltre la metà del primo tempo, 0-0. La Bagheria 111 è Piana che giustamente si deve ancora studiare, sono ancora in fase di studio. Con qualche accenno ad attaccare qui Fricano, attaccato da due, fallo solare sul capitano Bagarese, punizione. Nel frattempo ha giocato rapidamente la formazione di Matita. Pellegrino, tocco per Fontana, chiama lo scarico Mendola, Fontana elude la pressione di Barbara, poi non si connette con Mendola, la colpissita basso, può rimanere lì il Bagheria, Neri non lo permette perché interviene di testa, poi Sacco, fermato falosamente da Pellegrino, calcio e punizione. È dietro la linea lei ragazzi. Oh, non li portiamo dentro, E laggiù. Guarda lì. Diacate, grande idea, grande palla alle parti di Sannasardo che è scappato oltre la linea, poi cross di Barbara, cerca Graziano, interviene Tabasso, Bagheria che può uscire. Aveva costruito bene il Piana però questa situazione. D'acquisto, raccoglie questo pallone con calma l'ex settore giovanile del Palermo. Fricano in verticale a cercare Fontana che deve duellare con due perché è raddoppiato. Alla fine porta a casa probabilmente il massimo da questa situazione qui, cioè rimessa laterale. Occhio, occhio, Tabba. Bravo. Anche qui soluzione con le mani direttamente in aria per Cirafici, lunga a cercare Mendola che solta per prolungare sul petto di Diacate, poi rimesso in mezzo questo pallone, lo allontana sempre Neri e Pellegrino. Tocca per Jack Serio, controllo orientato che manda completamente all'altra parte Barbara. Calcio di punizione, è il primo fallo del numero 11 perché qui è riscattato anche il cartellino. Posizione tatticamente variabile per Jack Serio che si defila a sinistra, poi viene in mezzo al campo, insomma un giocatore che può giocare davvero da qualsiasi parte, trequartista, una seconda punta, all'occorrenza anche un esterno, anche se non ha la gamba di un'ala, però anche qui dalle prime situazioni Mendola che è un mancino preferisce comunque giocare a sinistra con Serio invece tra lì per inventare. Eccolo Jack Serio, stagione ha fatto tantissimi gol col Piano, una ventina per il passaggio della formazione
Ascolievi Stroca. La promozione all'eccellenza, poi quindi è percorso con Chinnici. Piana che non ha potuto fare i playoff l'anno scorso per la regola delle prime due, del distacco alle prime due, perché anche il Gela insieme all'Athletic hanno potuto soffrire dell'accesso diretto, meglio Gela attraverso i playoff nazionali. È Piana che ha cambiato tantissimo la squadra la scorsa stagione. Per la qui sbaglia un controllo semplicissimo Mannina che si distreggia sulla prossima mossa e buca completamente l'impatto col pallone. Tabasso, Fricano prolunga bene su Fontana, ottimo intervento di Maniscal che poi perde l'equilibrio e poi non vede sbucare le sue spalle d'acquisto. Questo sì che è giallo per il numero 2 del San Giorgio Piana, che ha fatto un bel intervento e poi però si è distratto e ha commesso fallo su Giovanni D'Acquisto. Punizione da una Mattella interessante, anche perché ha dei tiratori interessanti il Bagheria che sono Serio e Pellegrino che hanno già preso posto lì. Anche se diciamo che il tiratore principale è Jack Serio. 27esimo al Di Cauli, sempre 0-0. C'è questa punizione per il Bagheria. Fricano a parlare, ma ovviamente i due indiziati sono sicuramente il 7 e il 3. Pellegrino conti i passi, Serio con la rincorsa corta. Vediamo chi va. Si muove Fricano, va Pellegrino con la parabola che scende, non abbastanza, non l'aveva calciata male Riccardo Pellegrino. Questa punizione, palla alta sopra la traversa. Neri, servito corto sempre alla Minzisè, Graziano prova a prolungare, una volta non riesce. Passero, scarica su Fabio Gaio che la pressione di Fontana che forse tocca con un braccio, l'arbitro è lì vicino e fa giocare. Poi Diacatè con le cattive su Fontana, confusione, non c'è nessun fallo. Allora si prosegue con Serio che ha servito Mendola, si alza il braccio, c'è una posizione di fuorigioco di Fontana perché Fontana arrivava da dietro sulla pressione su Fabio Gaio. Ma il nero ha dato la palla, che dietro! Il nero ha dato la palla! Gaio al rinvio a cercare Passer, una bella idea. Controllo complicato per il numero 7 che non può mettere giù qui Matità. Non è d'accordo con la chiamata dell'assistente. Perché se la pressione di Fontana va da dietro, poi è lui che tocca il pallone. Quindi praticamente dovrebbe essere questa chiamata. Qui allunga bene Serio per la corsa d'acquisto, grandissima diagonale difensiva da parte di Alessio Barbara, che si sostituisce di fatto a Neri che era salito ad aggredire questo pallone. Decisivo. Poi Fontana contro Diacatè, rientra, prova a portare a casa un calcio d'angolo, stavolta non tocca il numero 6 del Piana che sta facendo un gran primo tempo. Rimessa al fondo. Anche qui disturbo decisivo. Neri, Graziano, scarico a metà, deve sacrificarsi Fabio Gaio dalla linea difensiva. Poi Diacatè perde l'equilibrio, Serio può giocare rapido su D'Acquisto che prova nell'altra parte per Mendola, ripiegamento di Sacco, poi fallo su D'Acquisto chiamato in precedenza. Azione che si era conclusa con il ripiegamento di Sacco, ma c'era un fallo sul numero 11 del Bagheria. E stavolta mi sa che non gliela leva nessuno. Questa punizione a Jack Serio, più distanti. Sempre Pellegrino lì vicino, anche Fricano. Vediamo se poco fa Fricano ha effettuato una corsa vicino alla barriera per provare a fornire una soluzione in più con una sorta di schema, poi alla fine Pellegrino è andato in porta. Però vediamo.
Ci sono 4 giocatori sul punto di battuta. La Minzisè teme una conclusione in diretta, quindi ne mette 4 anche lui. Adesso rimane solo Serio lì vicino. È tutta sua questa. In corsa parallela al pallone. Va Serio! Dritto in porta di collo pieno. Cercato la traiettoria velenosa alla sua maniera. La Minzisè si distende. Rimessa battuta rapidamente. Fontana, bel lavoro, controllo, esce dal blocco, poi colpi di tacco per il cross di Mendola, anzi di Pellegrini a cercare Mendola, che ci mette la testa, ci mette il corpo Fabio Gaio. Calcio d'angolo per i Bagheria che adesso sta attaccando, sta spingendo sull'acceleratore. Leggermente in sofferenza il Piana, anche se ancora ci sono 14 a giocare di questo primo tempo molto equilibrato. Soliti movimenti e ancora una volta l'arbitro deve arrivare a calmare le acque, soprattutto Fabio Gaio contro Tabasso. Adesso c'è un abbraccio in aria. Anche Neri con Pennisi. Batte Serio, stretto a cercare d'acquisto, c'è un uomo a terra del Piana e l'arbitro sanziona fallo in attacco. Blocco falloso su Alessio Barbara. Figano dice non ti abbassare, chiede di restare alti. La pressione, cosa che ha attuato sin qui in questi primi 32 del Bagheria, pressione alta che molte volte ha messo in difficoltà il Piana. Maniscalco per Passero, resiste al duro con Cirafi, cerca addirittura un sombrero molto complicato, poi Fricano alzi il campanile, su cui si avventa Neri, colpo di testa, la stessa cosa Pennisi è in posizione regolare. Serio era in fuorigioco, Fontana allora può giocare il Bagheria. Serio sul destro, prova ad allungare, decisivo Gaio, ancora Neri su Serio. Cross di Jack Serio, secondo palo, ancora facile per le manone di la Minzisè, che va ancora la soluzione con rinvio a campanile di testa Pennisi in fallo laterale. Neri se la cava lontana, Cirafici lungo questo pallone, Fontana in posizione giudicata al momento regolare, in area Fontana rientra su Mannina, contatto tra i due, l'arbitro dice non c'è nulla e si gioca. Sanna Sardo però a prolungare, recupera Cirafici. Ancora una volta importante la corsa di Fontana, che poi da sul disturbo di Mannina. L'arbitro ha detto che non c'è nulla. Passero protegge per il colpo di tacco Cirafici, fa da schermesso, si sta alzando moltissimo il ritmo in campo e si a dismisura. Fricano, dribbling su Passero, sgambetto dell'ex giocatore della Parnov, se non sbaglio, sì. Punizione. Aspetta già. Fricano, apertura di prima sul Pellegrino. Bello il movimento di Mendola e anche quello di Fontana, viene premiato il secondo. Pellegrino si muove anche Serio, cercato Mendola sul movimento, occhio al pallone dentro per Fontana che non tocca, e sul secondo palo per un pelo in ritardo d'acquisto. Grandissimo invito a nozze di Luigi Mendola, non può arrivare da qui sul secondo palo, c'è comunque una deviazione e il corner per il 911. Bravi ragazzi, bravo. Oh ragazzi, uno qua la voglio. Sempre Pellegrino alla battuta di questo c'è il palo che costruisce la visuale, ma andremo dentro l'area con il pallone stavolta sul secondo palo, tutte sue, tutte di la Minzisè. Graziano, controllo complicato, la domestica bene ancora Giacomo Graziano, che poi ha aperto su Maniscalco, anzi su Mannina, che era fuori gioco per il numero 3. Arcoleo
Da basso. Bennisi. Pellegrini in verticale per Arcoleo che è seguito, gran controllo, grande palla in verticale per Fontana, c'è in vantaggio Fabio Gaio che poi è superlativo nel disimpegno. Prende posizione e allontana. Pellegrino, forse con un fallo Sacorri in pallo che favorisce la rimessa per il San Giorgio. Angelo, devi chiudere, Angelo! Devi chiudere da ultimo! Ecco, fermo! Serio. Allunga questa palla d'acquisto per Fontana che ci crede, ma in netto vantaggio a Minzisè. Angelo, come poco fa, Angelo? Neri. Lancio lungo in direzione di Graziano, colpo di testa a prolungare. È rimasto bloccato lì sulla destra, Barbara senza salire, era probabilmente lui che ha cercato. 37esimo, 8 da giocare. In una partita in cui ci sono state 0 in realtà perdite di tempo. Fontana ancora a fare sportellate anche con Diacate, c'è il vantaggio perché qui c'era fallo sul numero 9. Porta palla Jack Serio, movimento di Mendola che va al cross sul secondo palo d'acquisto, Sisè e poi il tocco di Cirafici, palo, non entra questo pallone, palla ancora di Serio, calcia, decisivo Diacate, incredibile, mischia in aria, non si sa come ma la palla non è entrata. La palla che prende è sbattuta sullo stinco di Cirafici e è sbattuta sul palo, che brivido per il San Giorgio Piana, che occasione per il 911. Incredibile. Cross perfetto messo da Gigi Mendola, a vuoto la Minzisè. Prima il tocco di Cirafici, poi ha provato a ribattere rete Serio, decisivo di Acate che di fatto salva un gol. Confusione tremenda nell'area di rigore rossonera. Neri, addirittura uscita palla al piede, poi sventagliata sul Passero, stavolta controllo effettuato ma non completato. Cirafici che ha avuto l'occasione d'oro per portare in vantaggio il Bagano 111, quasi non si aspettava che arrivasse a lui questo pallone, tra l'altro un terzino che si è trasformato in ala in quella situazione di qualche istante fa. Pellegrino, movimento lungolinea di Mendola che tocca intelligentemente ancora per Fontana, falloso l'intervento, anzi per Arcoleo, falloso l'intervento di Diacate. Angelo, è passato ormai, devi andare a fare l'altro, vai! Vai! Fontana, Attacca questa profondità! posizione regolare, rientra il 9 che può anche tirare in porta, finta di Fontana che ha perso l'attimo, da lì si calcia. Graziano deve sfidare 3 uomini da Riesel Bagheria, tirato per la maglia d'Arcoleo che deve prendersi il giallo, l'arbitro va a graziare, questo è giallo quanto una casa questo. Poco fa ammonito Barbara se non sbaglio, qui giallo netto per Arcoleo che voleva questo d'altronde. Maglia che si è allungata in maniera eccessiva di Graziano. Con la maglia nera. Vabbè, ormai... lo so, non mi lamento per me. 6 minuti da giocare di questo primo tempo. Qui manca un giallo, diciamo. Punizione con Sannasardo che vuole andare direttamente nel mucchio, Mendola mette fuori, la palla è buona per Passero che la mette giù, la fa scendere, calcia, di fatto va a calciare d'acquisto. E poi fallo di mano, punizione dal limite per il San Giorgio Piana, non ha fischiato il fallo di Passero involontario ovviamente su d'acquisto, ma c'è calcio di punizione per il Piana dal limite dell'aria. Occhio a questa punizione con Graziano che ha dato il pallone a Passero e ha detto vai tu con una pacca sulla spalla. Ormai è passato. Vedete davanti si è messo, molto non è pieno. Sul Doro, e ne aveva avuto pure un
E infatti passero lì vicino quasi in disturbo, come se la volesse calciare lui. Jack Serio un altro volta, mentre qui contatti in aria, palla lontana fra Pellegrini e Diakate. Pellegrini continua a spingere il numero 6. A gioco fermissimo, tra l'altro. Che coraggio andare a muso duro con Diakate, che è un armadio a muro di 2 metri. Zumbo sistema i suoi in barriera. 41 sul cronometro. Quattro in barriera più Diakate che si unisce. Occhio anche proprio Diakate, Sannasardo e Graziani a passero, morbidissimo, troppo morbido, facile per Zoom. Zero potenza, solo precisione in questa conclusione. Cirafici, lungo a cercare Fontana, palla che sbatte forse sul braccio, arbitro fa giocare, poi c'è fallo di Antonino Fontana su Maniscalco, ancora una volta si sta comportando bene difensivamente. Neri prende un po' di campo, poi cerca la punta, cerca Graziano. Sacco, lancio lunghissimo dove può correre Alessio Barbara. Col primo sprint di questa partita va il cross per Graziano, non buca Pennisi, pallone messo fuori, non c'è nessuno a raccoglierlo, se non Fricano che però gioca nel Bagheria. Serio, in ritardo Neri deve rimediare, Serio riesce a passare con rimpallo, Neri tocca la palla, comunque piomba su Cirafici, c'è un po' di campo per andare, palla limite, da qui si gira, può creare un'opportunità, ancora Serio, ci va a vedere, si libera, per il destro Jack Serio e la Menzise sbaglia tutto, per il più classico, gol dell'ex, ha segnato Jack Serio, la complicità di Lamin Cissé, il Bagheria, 911 in vantaggio, gol dell'ex, Jack Serio, 1-0. Gelato il Licaoli sulla ripartenza del Bagheria, ha segnato Jack Serio, ma qui grave errore di Lamin Cissé, non da lui, si fa sfuggire il pallone, va bene che è abituato a conclusioni velenose il numero 7, ma l'errore è chiaro e l'estremo difensore arberesce. E allora 1-0, gol che arriva in un momento importante di partita, 2 minuti dalla fine del primo tempo. Gol che può tagliare le gambe a un Piana che ci stava provando a ridistendersi. Diakate col lancio, tabasso di testa. Da qui col tacco, bella giocata per trovare Fricano, palla lunga a cercare Fontana, c'è in vantaggio Gaio che protegge il pallone che arriva alla Mississippi. Sannasardo controlla Cirafici all'indietro, Tabasso pulisce. Arcoleo, Pennisi dall'altra parte, Pellegrino accelera, non lo molla Amadou Sakho che tocca il pallone, poi spedire avanti Diakate, deve creerci Sannasardo, in vantaggio c'è Pennisi e poi Zummo, sbaglia però rischiando qualcosina. Deve tenere in campo il pallone Pennisi, palla ancora buona, Pellegrino prolunga. Alla fine uscì di Bagheria la pressione. Barbara non mette nessuno questa palla a terra, anche Pennisi di testa. Barbara, stessa cosa. Sakho. Ancora l'11 in verticale per Sannasardo, che forse era in posizione di fuorigioco al momento del lancio del numero 11. Si continua. Con rinvio di Pellegrino, tenuto in campo dall'autore dello 0-1. L'uomo più atteso, ambo le parti. Jack Serio. 100 metri. 100 metri. Lo so. È brutto. Tra l'altro risultanza rabbiosa quella della panchina del 911 che aveva avuto pochi minuti prima del vantaggio, un'occasione importantissima, anche clamorosamente il pallone non era entrato in porta. L'occasione di Cirafici poi Serio aveva provato a ribattere in porta, conclusione che era stata murata, ritardata di un paio di minuti. L'appuntamento con lo 0-1. Fricano, gran lavoro
manda Cirafici che è una prateria, se la prende, poi sbaglia il tocco per Fontana, si era mosso bene anche da questo. Passero, fa sfilare questo pallone, è saltata la pressione di Fricano, avanza l'ex Pardon che poi prova a sterzare, il recupero di Cirafici che era quasi al limite dell'aria, adesso è quasi al limite della sua area, recupero da apprezzare quello del classe 2007. Abbiamo superato di 20 secondi il 45esimo, penso che non ho visto la segnazione del recupero, ma credo che si giocherà per un altro minuto. Con le mani Mannina, la sponda di Sannasardo, Passero, mette giù, vuole calciare al volo, lo fa malissimo, palla che esce in out. Ale, manca un minuto. È un gol che, come detto, taglia le gambe al Piana perché arriva 2 minuti prima della fine del primo tempo, che nel frattempo volge al termine, e soprattutto sono errori di Lamin Cissé. Zoom al rinvio. Gran controllo di Serio che ha controllato guardando mezzo pallone, non tutto. Va bene. Poi Cissé prova a velocizzare la ripartenza del Piana, palla lunga di Mania a cercare Sannasardo, Tabasso fin qui non sbagliato un intervento, poi Cirafici rimedia, Fricano lancia in verticale a cercare Fontana, deve risolvere la questione ancora una volta Maniscalco e lo fa benissimo andando dietro con la testa da Cissé. Sin qui comunque era stato importante perché le aveva prese tutte lui, le palle alte prese, ripeto, solamente in occasione di una punizione di Serio da 30 metri. Poi non ha parate particolari, ha comunque una presenza sempre importante, invece il suo errore costa caro fin qui. Diakate però prolunga la palla in aria, Pellegrino allontana e su questa spazzata arriva anche il duplice fischio al diretto di gara. Per il primo tempo va bene così, è avanti il Bagheria 911 grazie al gol al minuto 42 del grande e unico ex in campo Jack Serio su errore di Lamin Cissé. Torniamo tra poco per il secondo tempo. Lillo Bonfatto, altra vittoria convincente del Licata, soprattutto nel primo tempo si è stati bravi a concretizzare contro una squadra che vi ha anche un po' messo in difficoltà. Sì, devo fare complimenti anche al Bagheria perché è una squadra giovane, ma una squadra che ha idee, una squadra che si muoveva bene, giocava. Noi devo fare i complimenti ai ragazzi perché l'abbiamo preparata così, l'abbiamo interpretata per partire forte, ci è riuscito, abbiamo sbloccata. Poi è normale, ci sta, dopo che al primo tempo stai 4-0 puoi mentalmente mollare, però poi abbiamo preso gol, poi ci siamo ripresi, a tratti abbiamo fatto le cose giuste, a tratti sinceramente abbiamo fatto la cosa un po' più difficile, però per il risultato che c'era ci poteva stare. Ecco, oggi la scena se l'è presa almeno a livello di marcature Luca Palmisano e la conferma comunque del fatto che hai tanti giocatori che possono fare male anche in diverse maniere. Sì, diciamo che per statistica nelle mie squadre hanno sempre segnato un po' tutti, sappiamo che possono segnare gli attaccanti perché non fanno gol obbligatoriamente, gli esterni però anche ho mezzali che si inseriscono e possono fare gol, ho i terzini che spingono, quindi diciamo che per ora gira bene, fanno gol e siamo contenti, però a me quello che interessa più di tutti è che l'atteggiamento non deve mai mancare, la voglia di vincere le partite non deve mai mancare, e quindi siamo contenti. Siete contenti? Adesso domenica prossima altro esame importante lontano da casa. Intanto che partita ti aspetti e come naturalmente hai già in testa qualcosa anche in base a quelli che sono i giocatori a tua disposizione? Dovrebbe tornare pettinato se non sbaglio dalla squalifica. Sì, torna pettinato e siamo contenti che torna perché è giusto avere anche più alternative. E così a me piace che il gruppo mi mette in difficoltà come mi mette in difficoltà durante tutta la settimana perché si allenano bene con la giusta intensità e noi tecnici dobbiamo essere bravi poi a scegliere quello che ti permette la partita, quello che tu vedi durante la settimana, poi puoi fare le cose giuste, puoi fare anche le cose sbagliate, però domenica sappiamo, ci godiamo questa partita. Oggi, già da domani dobbiamo pensare la prossima che è il Misilmeri, una squadra ovviamente buona, allenata anche da un bravissimo tecnico che conosco e quindi però noi dobbiamo essere bravi a prepararla bene mentalmente
Poi, ripeto, i ragazzi durante la settimana si allenano con quella voglia, con quella determinazione che va fuori dal normale, quindi per me viene facile. Angelo Tomasello, guardando il punteggio si potrebbe pensare a una partita andata come da pronostico, la squadra nettamente più forte dell'altra sulla carta, però chi ha visto la partita sa che il Bagheria, soprattutto nel primo tempo, prima magari di subire il quarto gol, è stato pienamente in partita e meritava forse un punteggio diverso. Il calcio è strano, nel senso che comunque poi al di là della mole di gioco, di quello che fai, poi quello che sposta le partite sono gli episodi, diciamo che non siamo stati bravi o fortunati, abbiamo preso 2 gol in avvio di partita, un Eurogol, poi il secondo gol, diciamo il rigore lo voglio rivedere, però è chiaro che poi questi 2 episodi hanno indirizzato la partita, una squadra comunicata, con quella qualità offensiva chiaramente poteva sempre farti male, però i ragazzi hanno, nonostante questo passivo, hanno provato a, come dire, a rimanere in partita. E se rimprovero qualcosa alla mia squadra è proprio che nel momento del 3-1 c'è stata quasi la foga di volerla riprendere, quando là dovevamo un attimino respirare e secondo me cercare di rimanere in partita. Poi chiaramente sul finale del primo tempo arriva il 4-1 e là a quel punto la partita è compromessa. Abbiamo avuto poi un atteggiamento nel secondo tempo, però niente, questa partita la mettiamo da parte, impariamo che dobbiamo essere più attenti, più cinici e andiamo avanti per la nostra strada. Ecco, so che non ti piace parlare dei singoli, ma ti ci faccio parlare lo stesso. In particolare 2 giocatori hanno attirato l'attenzione anche di chi ha seguito la partita. Uno sicuramente Ordóñez, non soltanto per il gol, ma anche per questo suo continuo movimento, anche una proprietà di palleggio importante. E anche il terzino Ballariano, un 2006. Parlaci un po' di questi ragazzi. No, vabbè, sono dei ragazzi che hanno tanta voglia, tanta fame. Ordóñez è un ragazzo spagnolo che sta rientrando dopo 15 mesi da un lungo infortunio, ha tanta voglia, tanta fame e sono contento per lui perché oggi finalmente, devo dire, l'ho visto un po' più sciolto, ha fatto anche gol, quindi bene il percorso. Ballariano è un altro ragazzo in gamba che l'anno scorso ha giocato già in eccellenza, nel 2006, si sta adattando un po' a questo ruolo nuovo che io ho trovato come terzino sinistro, ma poi diciamo, oltre a questi nomi, diciamo, tutti i ragazzi stanno crescendo, si stanno impegnando. Peccato perché, ripeto, arrivare qua con buoni propositi e prendere 4 gol nel primo tempo brucia tanto, però ripartiamo da martedì più convinti che mai. Mister dell'Ascari Cefalù, mister Comito, buona la prima, il primo round del primo turno di Coppa Italia si chiude col punteggio di 1-0, diciamo un commento sulla vittoria dei suoi ragazzi. Siamo contenti perché non era facile iniziare col piede giusto, perché ci alleniamo da un mese, quest'anno stiamo iniziando troppo in ritardo, quindi un mese di allenamento, non vedevamo l'ora. Contro una buona squadra, devo dire, perché l'Aspra è una buona squadra, una squadra di categoria con gente molto valida. Sono contento per il risultato, magari poteva essere, diciamo, un po' più rotondo, però va bene così, dico, lavoriamo e pensiamo testa a domenica per l'inizio del campionato. Bomber Moccero ricomincia da come aveva terminato, cioè con una grandissima perla, un Eurogol che porta in dote un successo adesso da gestire in vista della gara di ritorno. Guarda, Moccero sì, certamente non lo scopro io, per queste categorie è un giocatore affermato, ha fatto un gran gol, lui sa cosa gli chiedo, perché secondo me ancora non è al massimo delle sue potenzialità, sa cosa voglio da lui, è un ragazzo intelligente, con potenzialità secondo me fuori dal comune. Quindi anche lui sa che deve migliorare come tutti, del resto siamo solo agli inizi, al ritorno al momento non ci pensiamo, godiamoci questo risultato. Da domani penseremo all'inizio del campionato domenica e poi prepareremo il ritorno a casa loro. Quindi la prima giornata di campionato sarà nuovamente in casa davanti al pubblico contro il Pro Falcone. Qual è l'obiettivo stagionale dell'Ascari Cefalù quest'anno? Guarda, non saremmo presuntuosi a dire vogliamo questo, vogliamo quello. Facciamo iniziare il campionato, siamo in un girone dove qualcosina sappiamo ma non del tutto, quindi è tutto da scoprire. E noi lavoriamo giorno dopo giorno, lavoreremo partita dopo partita e poi vedremo quale sarà la nostra reale forza, se possiamo ambire a qualcosa o meno.
ma soltanto col lavoro settimanale, ti ripeto, con la conoscenza delle squadre che non sappiamo al momento come sono, insomma, con tutto il massimo rispetto, attenzione. Il mister dell'Aspra Sciortino, i suoi ragazzi sono ancora in corsa al termine della partita di oggi, che comunque è terminata 1-0 di misura. Quali sono le prospettive in vista della gara di ritorno? Noi abbiamo una squadra giovane costruita per la salvezza, ci tenevamo a far bella figura oggi, i ragazzi si sono comportati bene dentro il campo, hanno lottato sino alla fine, potevamo pareggiare come l'Ascari poteva segnare il gol del raddoppio, però sono contento dei miei ragazzi. Un secondo tempo in crescendo che lascia ben sperare in vista del prosieguo della stagione, visto che questo potrebbe essere un buon sintomo di una buona condizione da parte dei suoi ragazzi. Sì, il secondo tempo molto meglio del primo, ripartiamo da questo e andiamo passo per passo, speriamo bene. Senza cattiveria, senza voglia, senza questi presupposti, sicuramente è difficile fare risultato, è difficile impattare contro una squadra quadrata come Misilmeri, che ha fatto, diciamo, il minimo sindacale per portare via i 3 punti meritatamente, perché poi bisogna anche riconoscere il valore dell'avversario, cosa che non abbiamo sempre fatto. Riconosciamo i nostri demeriti, che sono abbastanza quelli di un atteggiamento, di un approccio che non va bene, che sono delle situazioni che bisogna subito fare un'inversione di rotta, perché ci sono degli avversari che ti castigano alle prime situazioni, e quando gli offri pure il fianco, questo di qua diventa per noi una montagna insormontabile. Quindi l'inversione di rotta deve essere subito è determinante. Cambi di modulo che possono avvenire durante la partita, queste qua, grazie alla duttilità che hanno alcuni giocatori, quindi ti permette di non fare dei cambi, ma di, come dico, gli effettivi in campo, di cambiare atteggiamento, un modulo. L'atteggiamento è quello là che dobbiamo cambiare, la cosa più importante è questa, perché quando si tira così poco in porta difficilmente puoi mettere in difficoltà l'avversario come Don Gallo Pisilmeri, ripeto, che ha fatto il minimo sindacale, ha vinto meritatamente. Noi dobbiamo solamente recitare il mio colpa e cercare di capire dove sono i problemi che oggi sono emersi, e che sinceramente bisogna subito mettersi alle spalle, perché sennò in questo campionato sarà molto difficile.
Tornati sul rettangolo verde dello stadio Licaoli di Piana degli Albanesi per l'andata degli ottavi di Feni Coppa Italia Eccellenza. Risultato di 0-1 per il Bagheria 911 alla fine dei primi 45 col gol di Jack Serio, l'ex di questa partita, su errore netto di Lamizzi Se. Ci sono però già dei cambi per Boncore, si sono mossi tutti per le due panchine, sia per il Piana sia per il Bagheria, ma ci sono addirittura 3 cambi, anzi 4 cambi del mister Boncore, che evidentemente per fare 4 cambi ha visto qualcosa che non gli piace in campo. Allora, pronti Cina, Anane Assemian. Vediamo anche chi esce. Sono tutti under quelli che sto per entrare in campo. Poi anche Gaetano Candela, la maglia numero 18. Attenzione sul fallo sulla battuta, ragazzi, all'inizio. Allora, sono usciti 3 5. Sono entrati 13 e 15. Ed è già entrato Leonardo Messina, quindi Messina, Candela, Cina e Anane Assemian. È già in campo Leonardo Messina, quindi sono usciti Maniscalco, ha il 13, quindi Federico Dinallo. Adesso da capire che è uscito. Allora, sono usciti Maniscalco e Mania, se non sbaglio, per Cina e Dinallo. E poi fuori anche Sanna Sardo, forse. Per Candela e Anana Assemian. Sì, Sacco in campo, uscito di Acatè, non Sanna Sardo che è ancora in campo. Uscito di Acatè, comunque ha fatto un buon primo tempo. Vediamo, cambia qualcosa dal punto di vista tattico secondo me, perché vedo Candela e lo stesso Anani Assemian più avanzati. Comunque, pronti per ripartire, 4 cambi per Boncore, che rimane con la difesa a 3, però mi sa che mette un trequartista in più. Passero adesso in mezzo al campo, tocca il primo pallone di questo secondo tempo, che comincia adesso. Candela largo a destra, anche per Cina il primo pallone giocabile. Pennisi, poi mangiato Arcoleo senza fallo, grazie in verticale subito da Assemian, che prova subito a mettersi in luce con la conclusione. C'è lui con Sanna Sardo dietro a Grazia, mi sembra di capire, penso che sia passato da un 3-5-2 al 3-4-1-2. Cross di Assemian, secondo palla, arriva Sanna Sardo, la prende in anticipo su Cirafici, prima occasione del secondo tempo, dopo 36 secondi sulla testa di Sanna Sardo, riesce a bloccarla in 2 tempi Zummo. Adesso c'è Neri da libero, uscito anche Fabio Gaio, usciti Gaio, Maniscalco, Mannina e, come detto, Diacatè. Adesso abbiamo chiaro il bilancio dei cambi di Boncore. Lancio di Cina, lunghista a cercare Graziano, non sbaglia l'intervento Tabasso, che ha fatto un buon primo tempo, mai superato, mai bucato l'intervento. Magari che ha giocato un calcio offensivo che poi gli ha permesso di andare in vantaggio. Qui grande palla di Serio nello spazio per Luigi Mendola, che resiste alla carica di Barbara, poi lo sbilancia quanto basta, senza fallo, rimessa dal fondo, già battuta la Minzi Se, che qualche cosa da farsi perdonare ce l'ha in questo primo tempo. Sanna Sardo, Amadou Sacco riesce a toccare per Anana Assemian, che non riesce a tornare dal 4, e allora Bagheria che prova a distendersi male, Fricano con questo pallone in verticale, rimessa tra le intoccati gli 11 di Matita invece, che cominciano il secondo tempo nello stesso modo. Qui in ritardo Candela, c'è Mendola che prova a passare, dribbling su Cina, sinistro di Mendola, di controbalzo, è arrivato alla conclusione sbilanciato col corpo e in allungo è riuscito a tenere bassa la conclusione, che termina fuori, però occhio alla qualità di questo ragazzo. Ex Athletic
occhio! Se viene una punta vera, si è messo accanto a Graziano, quindi non una, si è andato più largo. Passero, perde un brutto pallone in una zona in cui non si dovrebbe dribblare, poi rimpalla e fuoriesce Fontana che prova ad allungare, passa con rimpallo Fontana che può caricare il destro, la finta è il numero 9 che poi si defila un po', da questo scarico su Cirafici che poi si addormenta, perde un brutto pallone, può distendersi il piano, poi ripartire con la corsa di Amadou Sakho inseguito da Cirafici che lo sbilancia regolarmente, grandissimo il recupero di Cirafici e poi si rifugia dietro la Zummo. Intervento poi Un'ora per mettere sta palla al centro. di Dinallo, rimessa a 3 per il Bagheria. Un'ora. Dai! Con le mani Cirafici su Fontana, placcato a Dinallo regolarmente, poi Neri lascia la Mizzi. Cina, Candela, pressato, Arcoleo perde un altro brutto pallone, non è entrato per in partita Candela, Arcoleo dentro per Serio che mette il cross sul secondo palo interessante, non arriva per un pizzico Antonino Fontana su un gran pallone di Jack Serio, occasione per il Bagheria. Però deve stare... Cadetti, devi aprire! Occhio Jack! Sali, accorcia! Però brutto pallone perso da Candela ed è il secondo. Si muove una pedina importantissima per il Bagheria 911, nuovo arrivato, prima presenza con questa maglia, Pietro Balistreri, uno che non ha bisogno di presentazioni, parla già il curriculum, l'unico che non si è mosso durante la pausa fra primo tempo e secondo tempo perché è andato in panchina a sentire le dirette di Matita, perché d'altronde uno come lui d'esperienza è un leader, arriva già per fare il leader alla Bagheria 911, poi le soluzioni ci sono con Fricano e Pucci anche in panchina, oltre a qualche under anche per la formazione di Matita. Tabasso può appoggiarsi su Pennisi, cerca invece di forzare un po' la giocata, esterno che non arriva a destinazione Jack Serio, allora Cina alza su Graziano che è in ritardo con questo pallone, è sempre puntuale Pennisi, Cina di testa alza il campanile, deve risolvere la questione, Dinallo all'indietro da Laminzisè che poi va direttamente a Sanna Sardo, questo è in largo a sinistra per inventare lancio per Graziano, posizione regolare, Graziano passa, non si alza la bandiera assistente anche se sembrava essere in anticipo, è rimasta giù la bandiera, tutto regolare e Graziano. È importante questo pallone senza riuscire a calciare in porta, sembra però forse di offside. Serio in posizione di mezzala sinistra, fa quello che vuole, poi apre su Pellegrino, va a lungolinea a cercare Arcoleo, abbastanza pesante per i Bagheria, è quella di Peppe Iezzi, giocatore che ha tante presenze in D, giocatore dall'1 contro 1. Signore, è sull'uomo, la palla fuori! La palla c'è fuori! Qui protesta avanti a tutta la macchina, nel frattempo c'è un giocatore a terra proprio sotto nostra postazione che è quello che ha preso una botta, Piana che va rapidamente per la rimessa. Devo assicurarmi che non c'era un problema. No, devi entrare dopo. No, questo non ho detto Barbara con le mani, Graziano fa sportellate, si allunga anche la maglia su Pellegrino, riesce a girarsi, porta a casa un fallo, calcio di punizione. Pellegrino si arrabbia ma si è allungata nettamente la maglia di Giacomo Graziano. Va a parlare Fricano, il diretto di gara, avendo anche la fascia di capitano al braccio. Punizione Piana, Giacomo! che è cominciato in maniera aggressiva il secondo tempo, anche se ha rischiato in una situazione di prendere gol. Antò! La giocata, occhio alla giocata! Ricordiamo che è una gara da giocare in forza del doppio scontro, questa è l'andata di Coppa, al ritorno si giocherà al Comune di Bagheria. La giocata, occhio!
E sin qui, questo risultato al Bagheria dovrebbe andare bene anche, però. Anche se bisogna stare sempre attentissimi con una formazione solida con il Beresce. In aria Cinà, Neri, Dinallo e ovviamente anche Graziano. E anche Anania Semian. Cross di Sannasardo verso il secondo palo in direzione di Anania Semian che non arriva. Si era staccato Neri. Adesso un gran pallone Sannasardo. Zumo va a recuperare il pallone e va rinvio. Arcoleo controlla, si gira, si appoggia su Serio che controlla non benissimo questo pallone. Passero lo riconquista, poi Sannasardo, forse ce la fa lì Cirafici, si gioca per il piano, numero di Passeri in mezzo a due, si gira e poi dribbling, fallo di Fricano, calcio di punizione, giocatore elegante, tecnico Passero, che può dare qualcosa in più, anzi adesso anche da mediano. Cina, servito corto da Neri. Neri. Di prima Dinallo, la palla filtra, l'opportunità per Sacco che va al cross, troppo lungo per tutti. Aveva ancora un po' di campo, ha preferito andare subito al cross di prima, senza trovare un sostegno sul secondo palo. Decimo minuto del secondo tempo, è volato quest'inizio, sempre 0-1 per il 911, gol di Jack Serio su errore di Namenzi-Se. Pronta rinvio lungo, sale il baricentro del Bagheria, palla in direzione di Mendula che allunga bene per Fontana. Neri in vantaggio, si prende il pallone senza fallo, grande intervento di Dario Neri che poi viene pressata Fontana, gioca facile su Dinallo, lancia lunga in direzione di Graziano, stavolta è preciso, buono il controllo dell'ex giocatore del Casteldaccia, poi bello anche il lavoro di Candela. Barbara, cross a cercare Anna Semian, anticipo dita basso, calcio d'angolo per il Piana che adesso attacca. Graziano lì vicino ma gli dice vai dentro Boncori, infatti Sannasardo andrà nel mucchio. Ok, sì, di saltatori, alza il braccio Sannasardo che andrà col destro a uscire. Va il 10 sul secondo palo a cercare Neri che si fa scavalcare dalla traiettoria. Terno in campo però. Rimette il pallone da quelle parti, di testa interviene Mendola prima di Dinallo per ripartire il Bagheria. Con Serio che ha un po' di campo, brucia Madù Sacco, ancora Serio taglia il campo, Sacco, fallo su di lui, punizione giallo anche per il numero 4. Non è d'accordo Amadou Sacco. Si è messo davanti Serio, anche intelligente, saggio in queste situazioni a mettersi avanti. Poi il contatto non è un contatto rude, ma quello che serve per essere sanzionato. Solo Balistreri a muoversi per il Bagheria 911. Giova sulla barriera, Giova! Sarebbe anche magari una vittoria che darebbe fiducia, visti ancora i 0 punti in classifica. Bagheria che in Coppa va benissimo, in campionato un po' meno, sì, non ha avuto un calendario nemmeno facile, questo c'è da dire. Fricano Pellegrino, si allontana Pellegrino, Fricano va allo schema, Mendola per tornare da quella parte, palla è buona per d'acquisto! Neri, monumentale! Salva tutto, l'aveva costruito benissimo questo schema il Bagheria. E poi d'acquisto a colpo sicuro, decisivo Dario Neri, che fa il portiere in questa situazione. Qui si protesta per qualcosa, per forse per qualche contatto in precedenza. Bravi ragazzi, oh, Angelo!
mano qua. Signore, accelera! Serio alla banierina, anzi Fricano. Ancora contatti nitidi in aria, pallone in mezzo, allontana Ananas anche a favore di centimetri. Poi atterrato Graziano con un fallo, punizione. Quindi da ripartenza Madusaco reclama un giallo. Signore, me lo acceleri il gioco per favore! Oh, Giovanni! Ne ribatte subito. Passero, sta partendo Graziano, servizio a cercare proprio il numero 9, tappa il buco. Tabasso, poi Fricano si libera elegantemente dalla pressione di Madusaco, va al lancio lungo in direzione di Serio, un po' in ritardo Barbara, Serio deve lottare, si mette davanti l'11 rossonero che però regala rimessa laterale. Serio viene incontro, ci va a vedere Pellegrino, gli restituisce il pallone. Numero di Serio che manda al Barcandela. Palla c'è, palla non c'è. Pellegrino contro due, vuole prendere il fondo, cerca spazio per crossare, lo fa, viene schermato da Barbara. Sempre lì il Bagheria con la rimessa. Pellegrino non ha soluzioni vicine, allora va di attenti a cercare Mendola che non riesce nella spizzata. Insiste ancora. Mendola, triangolo con Pellegrino, stretto, c'è a terra il numero 3. Bloccato regolarmente a Barbara. Non c'è fallo, c'è comunque calcio d'angolo. Da sinistra sempre su quel settore per il Bagheria 911. 60esimo. Nel frattempo l'arbitro va a sincersi le condizioni di Riccardo Pellegrino. Sta accelerando il riscaldamento Pietro Balistreri. Main, 3 ore per battere ogni volta! Calcio d'angolo. Fricano, soluzione corta d'acquisto, torna da Fricano che va al cross ampissimo, Serio al volo, schiaccia il pallone a terra, posizione regolare di Fontana che controlla, prende il fondo, Neri interviene, si è fatto male Neri che ha preso una brutta botta con Fontana che ha dato duri in contrasto. Giallo per Fontana che è entrato male. Arriva il giallo anche per il numero 9 della formazione bagherese. Gioca, Sacco, giochiamo! Andiamo! A muoversi anche Pucci, grande assente nell'11 titolare del Bagheria, centrocampista di qualità, anche di contenimento se vogliamo, uno che fa anche la lotta se vogliamo. Passero di testa, trovato Candela, Fricano va a lottare, alla fine si prende questo pallone e si prende anche fallo, gran lavoro di Fricano. Bravissimo. Chiamato Balistreri, è il suo momento. Veniamo al posto di chi? Fontana è già ammonito, potrebbe essere un fattore. Togliere lui comunque ha fatto una buona partita di disturbo, di fastidio e di sacrificio Fontana, mentre Bagheria gioca, quindi ritarderà di un'azione di qualche istante il cambio del Bagheria. Nel frattempo palla tra le braccia di Sisè che prova subito a mettere in moto Sanna Sardo. Sacco, buono il controllo, si gira, Madusaco, bel numero, Frodi Arcoleo anche qui. Siamo un pelo dal giallo. No, arriva Neri, c'è Cina che va dietro al Sisè, non guadagna a mettere il piano. Sisè in avanti a cercare Graziano che mette giù bene, Mendola interviene, poi Cina di prima spedire su Hassan Anemian. Graziano, palla che tiene il campo a cercare Sacco, un po' di spazio. Sacco va ad allargare bene per Sannasato, posizione regolare. Contro il 10 che va al pallone basso in mezzo, deviazione. Calciango per il Piana che qui è ripartito benissimo. Si è disteso bene grazie alla traccia trovata da Graziano. E poi Sannasato trova la deviazione, non un compagno in mezzo. Calcio d'angolo
Dopo calcio d'angolo, dopo il calcio d'angolo, dopo il calcio d'angolo. Dice dopo il calcio d'angolo facciamo il cambio Matita. Ma è prontissimo Pietro Balistreri con la prima presenza con questa nuova maglia. Sì, ma lui entri da quelle mansioni. Sì. Giustamente tu sei ovviamente di testa. Va a Passero, secondo palo, non la prende nessuno. Poi Scinà trattiene Tabasso, commette lui, fa in attacco. Anzi Pennisi. È pronto il cambio, eccolo, il momento di Pietro Balistreri. Esce Fontana che non prende benissimo la sostituzione, non l'avete visto ma ha sbracciato. Esce Fontana. Se la prende comoda, si toglie i parastinchi. Gli dà la carica a Jack Serio. Girati, entra 19. Ok. Apertaria per favore. Esce Fontana, arrabbiato per il cambio, per la sostituzione, ma dentro lo storico bomber Pietro Balistreri, che prende posto ovviamente al centro dell'attacco. L'ha tolto Matita, spiegandogli anche il cambio dicendo che hai preso la munizione. Poi ha fatto una brutta partita il numero 9 che ha conquistato tanti premi davanti, ha fatto sportellate, davanti c'è un osso duro adesso. Rinvio larghissimo di Zoom, imprendibile per Mendola, è messa piana. Lotta Ananas Semian, poi intervento di testa di Pennisi. Finora si sono comportati egregiamente i due centrali del Bagheria. Con le mani Barbara a cercare ancora Ananas Semian che controlla, non riesce nella sponda, poi Arcoleo libera l'aria. Balistreri col primo pallone giocato bene della sua partita su Jack Serio, ferma tutto Cinà. E se viene incontro, poi Mendola ha già dato la carica, si fa sentire già in campo Pietro Balistreri, ne rimette fuori. Balistreri si avvicina anticipato a Cinà, ancora fallo laterale, sempre lì il Bagheria. Pellegrino, stavolta viene incontro Balistreri che cerca di spostare, viene chiuso la candela. Occhio raga, uno e uno si stacca. Rosario. L'appoggio di Balistreri, Mendola col destro ha cercato forse di calciare qualcosa a metà strada, poi può lasciare Schiedinallo, la rimessa sua. Anche la tribuna chiamavano velocità. Balistreri, Passero, questi palla, poi sbaglio, una pallina orizzontale conquistata da Mendola che prova subito il mancino. Sì, sei in due tempi. Poi lancio lungo di Sissè a cercare Ananas Semian, va a voto Angelo Cirafisci, prova a lottare Sannasardo per dare conquisti questo pallone, ancora Cirafisci, si rattengono ancora Sannasardo e Cirafisci che non si invitano a cena di certo. Balistreri, buono l'appoggio, sul d'acquisto, dribbling su Passero e palla per Mendola che vede un po' di campo davanti a sé, arriva Pellegrino, premiato il sostegno, Jack Serio, sola, sposta e ricomincia da Mendola, pallone perso e poi troppa fretta di andare in verticale da parte di Passero che non c'era più la soluzione di creazione di Ananas Semiani. Zoom la porta dentro la sua area e la blocca. Rinvio di Zoom verso Balistreri che riesce ad arrivarci di testa, bel lavoro, poi Serio al volo da casa sua, alto, ce li ha questi colpi nel repertorio Jack Serio, qui era complicatissimo.
Neri, Mendolo anticipa Candela, non è entrato benissimo in partita il numero 5. Di testa Pennisi, palla ancora lì, non la mette a terra nessuno, Candela, ci deve pensare Mendola che arriva sul pallone, poi allunga per serenare il rigore, può rientrare il numero 7 Barbara, decisivo anche il lavoro in raddoppio di Cinà, Piana che ancora una volta non riparte velocemente, Passero, Anana Semian con l'appoggio su Barbara, chiama la pressione alta matita, Amadou Sakho, toccato africano, punizione. Mettiamoci a posto! Sakho, largo Sannasardo, ha la soluzione più semplice che è quella di Passero lì vicino, apre a destra dove sta arrivando Barbara, uno contro con Pellegrino, cross in mezzo al limite, Fricano in ritardo, la palla piomba su Sannasardo che prende il fondo, va al cross, secondo palo per Anassemian, di testa Pennisi sulla sua traversa, ha rischiato l'autocolpo e fallo in attacco per carica su Zummo, incredibile, che rischio per il Bagherino 111 che sta per farsi gol da sola con la testa di Pennisi sulla traversa su un cross ottimo, invitante di Sannasardo, colpo di testa rischiosissimo di Pennisi sulla traversa, un legno a testa per le due squadre perché ha preso un palo nel primo tempo anche il Bagheria, anche se ha preso un giocatore del piano, ha preso un difensore. Rimessa per gli Erberesce. Entriamo negli ultimi 20 di gara. Graziano. Mendola libera, poi al volo di Nallo senza nessuna destinazione. Facciamo bloccare. Otto, veloce! Al rinvio lungo Zummo, cerca sempre Balistreri, si fa scavalcare di Nallo, intelligente l'appoggio, la sponda di Balistreri col petto su d'acquisto che va al cross, Neri col gambone allontana, poi Arcoleo, ponte di Passero, ancora a rimpallo, alla fine deve risolvere Amadou Sakho, pallone perso in una zona sanguinosa, Serio, dribbling su Cinà, si allarga, c'era sul mancino, Serio prova a incrociare, pallone largo, ma tutto passa sempre da lui. Sakho, Sannasardo tarda a seguirlo, da qui la palla in verticale per Graziano, tocco di Pennisi, Anassemian si accontenta del calcio d'angolo, prova a izzarsi un poco dal tribone del Licaoli, sponda piana per caricare la squadra che adesso sta attaccando, anche se non per un colpo di testa di Pennisi sulla propria traversa non ha creato granché. Corner di Passero, occhi a Neri sul secondo palo su tutti, anche Cinà. Passero va sul secondo palo, Zummo la chiama e la prende. Aspetta, conta. Invio di Zummo, palla che sbatte quasi su Neri, quello di Balistreri. Lancio lungo di Neri, forse un po' lungo per Sannasardo che si impegna ma ci arriva. Poi interventi di Cirafici, Sannasardo, falloso interventi di Cirafici perché è andato sul pallone ma Sannasardo è rimasto lì e di fatto colpisce la caviglia del 10, quindi calcio di punizione per il Piana. Ma chi è il secondo uomo in barriera? Scusami. Chi è il secondo uomo in barriera? Totò, mi devi scusare. Passero va a battere la punizione di testa Neri, fa la sponda, allontana Pennisi, ancora Piana lì. Anani a Semian.
punta Pellegrino, sposta il 20, va al cross, ancora, è sempre Tabasso. Le hanno prese tutti i centri del Bagheria, calcio d'angolo. Altro corner da destra. Sannasardo a uscire verso Neri, Cina poi al volo! Anane Assemian, dimenticato sul secondo palo, la mossa di Boncore, lo mette in campo e fa il gol del pareggio, 1-1. Nasce tutto dal corner di Sannasardo e poi si è coordinato e ha colpito benissimo Anane Assemian. È entrato al 46esimo, fa 1-1 e pareggia la partita. Al 72 cambiano adesso le cose agli Cauli e la partita si fa interessante, mentre Matita ha mandato qualcuno a scaldare, quindi sembrano quasi pronti i cambi anche per il Bagheria, che fin qui non ha cambiato nessuno degli unicizia, che se non Balistreri per Fontana, come detto poc'anzi, come detto il centravanti. Pennisi, l'appoggi d'acquisto preciso su Mendola, che però a contesto con Balistreri, sponda a metà, Candela aggredisce e recupera. Prova a uscire il piano, Boncore prova a caricare i suoi, lancio di Candela in direzione di Assemian, Pennisi tocca, rimessa laterale, adesso il piano ha preso coraggio. Con le mani Barbara, si avvicina Graziano che la vuole la palla invece in direzione dell'autore del gol dell'1-1. Prova a girarsi, l'appoggio su Barbara che arriva, va al cross sul secondo palo, si coordina Sannasardo, Zummo la fa sua, sta per fare un super gol numero 10. Dall'altra parte i Bagheria, adesso le squadre sono un po' più lunghe, da acquisto rientra su Sacco, esterna cerca i Balistreri che è in ritardo però nel posizionamento. Adesso il piano può avanzare, si è fermato il Bagheria e si ferma anche il piano. Ah, perché c'è a terra, se non sbaglio, Cirafici in occasione della rovesciata di Sannasardo che stava per fare un super gol. C'è a terra il laterale destro. Chi è a terra, raga? L'unica distrazione del Bagheria sin qui difensiva proprio su questo calcio d'angolo, perché è riuscito a staccarsi dalla marcatura Anane Assemian e poi ha colpito bene al volo col mancino. Cambio, non ce la fa Cirafici, indicano da qui. Vediamo chi mette in campo Matita. Kevin! Kevin Ribaudo. Non ce la fa Cirafici che è già uscito al campo dietro la porta Kevin, devi entrare, dov'è? di Zummo. Oh, Rebat, veloce. Non è pronto, mi dispiace. Scusatemi, non è pronto. Scusate. E allora deve continuare in 10 il Bagheria 111 perché non è pronto Kevin Ribaudo, arriva adesso. Dai, veloce. Dai, veloce. Al prossimo. Entra 17, ma al prossimo pallone uscito fuori al campo. Candela si inverte con Barbara, si allarga lui, sale numero 11, Mendola fa da tappabuchi. Anane Assemian mette giù, poi Graziano apre di prima su Barbara, sta facendo un lavoro fondamentale da pivot Graziano, poi Candela, traversione sul secondo palo per Sannasardo, la palla lì! C'era fallo su Fricano che momentaneamente sta facendo il terzo perché uscì Cirafici, adesso è pronto il ribaudo. Dai, veloce! Non ce la fa Cirafici, dentro ribaudo come detto in precedenza. Arrivato
dal partito audace. Entra Kevin Ribaudo, che teoricamente nasce come centrocampista, infatti va a centrocampo Fricano, che ha coperto momentaneamente la posizione di Cirafici, che è uscito per infortunio. Continua lì a destra con Kevin Ribaudo a centrocampo. Dai, raga. Balistreri arriva contro due maglie del Piana a toccare lui. Ribaudo però gioca bene il suo primo pallone in partita. Intervento di Neri in anticipo. Sannasardo, dai, e vai di Neri. Sannasardo deve gestire questo possesso. Sacco. Sannasardo, chiamato Pucci. Passero, resiste, poi sbaglia l'appoggio, si è fatto male Mendola, che si tocca l'adduttore. Mentre qui Balistreri, falciato, non c'è fatto, tanta confusione in mezzo al campo, è fatto male Mendola che si accascia a terra. Il Piana gioca, Neri fermato, lontana Pellegrino. Matita in campo perché si arrabbia perché c'è Mendola a terra, ma si è accasciato lui a terra. Giallo per Matita, che è entrato in campo. Ma cosa sta dicendo, signore? Mi sa che non ce la fa Mendola, che a terra si tocca l'adduttore. Proprio occasione di arrivare su questo pallone. Problema muscolare per lui, mentre sta perdendo tantissimo tempo. Dentro Pucci. Vediamo se al posto di Mendola, che mi sembra proprio di sì. Magari è pronto per il cambio l'arbitro, però sta pensando più al punto di battuta. Mendola si era rialzato ma non ce la fa. Ovviamente entra Pucci, è un centrocampista. Vediamo se rinforza il centrocampo il Bagheria. Si a 3. Chiamato anche Danilo Abate per l'ingresso in campo. Linea altissima quella del Bagheria a battere Passero. Va Passero, secondo palo, palla lunga per Graziano, lascia sfioricinato, può arrivare Sannasardo che è in posizione regolare. Cross dentro, non arriva Neri, anticipato. Dall'altra parte Barbara dentro per Neri in aria, prova a farsi strada, cerca spazio, tacco di Neri che non trova un compagno, allontana Pucci. Col primo pallone toccato in questa gara. Barbara torna dietro, si riparte, adesso il Piano attacca. La Minzise. Amadou Sacco. Lancio lungo in direzione di Sannasardo, tocca Africano, la rimessa è sua. Adesso Africano come terzino adesso è lì a 4. Pucci, Arcoleo e Ribaudo in mezzo, quindi 4-3-3, non più 4-2-3-1. È uscito un esterno attacco, è entrato una mezzala, pronto al cambio il Bagheria, non ancora perché il Piana batte rapidamente la rimessa. Cina, corto su Neri. Sacco, qui scivola, la palla è ancora sua. Dinallo, lungo a cercare Ananas Semian, colpo di testa di Tabasso, palla che rimane lì, Fricano forse affossa Sannasardo, l'arbitro è vicino, aspetta un attimo, poi fischia calcio di punizione. Ingenuo il capitano.
Pronto Nia Abate, richiamata attenzione al direttore di gara perché è pronto il cambio all'83esimo. Quindi a 7 alla fine esce Fricano che non ce la fa più. Qualche dubbio su chi esce perché Matita diceva d'acquisto, Fricano si è tolto la fascia e mi sa, siccome aveva chiesto il cambio, mi sa che praticamente ha deciso lui di uscire. Dai, dai! Esce Giacomo Fricano dentro Dai, Danilo già, Abate. dai! Che dovrebbe essere un terzino destro. Ma se sotto le giocatine in auto, svegliato una sotto. Sono che la ferma, di che? Punizione 84. Si gioca da tanto, cross in mezzo per la sprizia Graziano, secondo palo, Cinà, la palla lì, va al volo di Nallo, Bagheria che protesta per un fallo di Cinà, mentre Piana che protesta per un fallo di mano. Comunque con cui si è terminata alta, che confusione che c'è in questo momento in campo, non so in area di rigore, mentre Pellegrini è ancora a terra. Infatti richiamata attenzione alla panchina perché si è fatto male Pellegrini, ha bisogno di soccorsi. Gioco molto spezzettato in questo secondo tempo, si è giocato davvero pochissimo, tante perdite di tempo, tante interruzioni. In questo momento sì, in questo momento sì. Poi entra e si mette Gianluca e Danilo. C'è Abate a destra, ha chiesto delle lucidazioni anche Jack Serio, momentaneamente Pellegrino fuori al campo, ma non da subentrare mentre si sta muovendo sempre di più Gianluca Fricano, se non sbaglio, sì. Alla prossima entri, Giallo! E Gianluca Raia. Sanna Sardo ancora a fare a sportate con Abate, commesso fallo del neoentrato sul 10. C'è una gran partita di gol. A battere Candela, sale Neri, sale Cinà, sale Di Nallo. Adesso è un fatto anche di saltatori. Diventa Graziano, Sanna Sarda e passano dentro. Candela al centro dell'area per prolungare Di Nallo, pallone allontanato ad acquisto male. Ancora disponibile per il Piana, con Sacco che sventaglia in posizione di Neri, posizione regolare, Neri! Palo! Aveva incrociato perfettamente Dario Neri, il palo salva il Bagheria, incredibile. Grande sventaglio di Sacco, Neri si era fatto strada in mezzo a due, ci ha messo il piede ma trova il palo. E poi allontanato di il Bagheria, altro calcio d'angolo. Adesso il Piana vuole vincerla, sta facendo la partita in questo finale. Sempre Candela a battere il corner. Ancora contatti vistosissimi in aria, come da tutta la partita. Candela in mezzo, Di Nallo ci mette il piede, stavolta sì, stavolta la colpisce bene Federico Di Nallo, allunga, in porta il 2-1, il Piana l'ha ribaltata dopo l'1-0 del primo tempo, rimonta completata, stavolta l'ha colpita bene Di Nallo, 2-1 per il Piana. Con due cambi, con due nuovi entrati, Ananè e Di Nallo. 2-1 all'87esimo. E il Piana che aveva cambiato approccio, aveva preso grande dopo l'1-1, ma anche dall'inizio del secondo tempo. E su due palle inattive, una punizione, no, su due calci d'angolo. Nasce il gol del 2-1.
buon cuore carico i suoi, perché adesso siamo vicini al 90esimo, anche se ci sarà la selezione di recupero. Pucci allunga per Serio in aria, Neri sul corpo, poi Pucci subentra. Su questo momento si gira solo Pucci che prova a rientrare ancora contro Barbara. Pratella contro 2, lotta con Neri che ancora una volta vince l'ennesimo duello della sua partita. Dal palo di Neri al gol di Federico Di Nallo, che aveva avuto un'occasione pochi minuti prima, sempre in rigore, sempre su una pallina attiva, dove non è riuscito a tenerla bassa. Si fa perdonare e come. Qualche minuto dopo calcio d'angolo per il Bagheria, lo ha portato a casa Pucci. Il Bagheria non molla, Bagheria che invece al contrario è crollato dopo l'1-1 del Piana, anche fisicamente, dal punto di vista di energia sembra averne di più. 88-30. Pucci lì vicino a Pellegrino, vuole andare nel mucchio, in mezzo la girata da parte di Danilo Abate col sinistro, pallone alto, marcatura completamente dimenticati in area di rigore, palla alta di poco. Oh! Gira! Dario! Sali! Rinvia Neri, non rinvia la Minzisè. Lungo a cercare Anassemi, anche lascia sfilare. C'è Sanna Sardo, c'è soprattutto Tabasso che allontana. Poi Graziano prova a farsi strada. Pennisi che vince una serie di rimpalli, poi se non ancora il pallone, alla fine tappa il buco Barbara, che nel primo tempo è stato un po' in ombra, poi ha fatto un buon secondo tempo invece. Kevin Ribaudo prova a girarsi con Passero che non glielo vuole permettere. Abate costretto ad alleggerire e a perdere metri da Zumo che va lungo. Neri di testa a vuoto, Balistreri anche lui, poi forse fallo su Pucci che si tocca la testa, si gioca. Pellegrino tocca per Jaxeri, adesso largo a tutta fascia a sinistra. Ancora il 7, cerca di inventare, trova l'imbucata per Solpucci che tocca per Balistreri, sistema, calcia Balistreri, alto. Aveva costruita bene il Bagheria con l'imbucata di Serio, il tocco di Pucci, ma il destro alto sopra la traversa di Pietro Balistreri. Là in mezzo, passalo! Di più là in mezzo! Gianluca! Pennisi ha fatto cambio, sto dicendo di volere il cambio a matita dentro Raya. C'è anche un fattore di problemi fisici, comunque infatti l'ho detto, il Piana sembra averne più non solo fisicamente, cioè dal punto di vista energia, ma il discorso fisico, cioè, due infortuni per il Bagheria. Alta difesa il Piana, rischia Di Nallo, pressato a Ribaudo che tocca, rimessa Piana ma il Bagheria rimane lì. Siamo al 91esimo, non so quanto recupero ha concesso l'arbitro, 5. Mi dico dalla regia, altri 4 a giocare, altri 4 di sofferenza per il Piana, di speranza per il Bagheria, anche se ci sarà il ritorno al comunale di Bagheria, solo che Bagheria non può andarci con l'1-0 che aveva sperato a fine primo tempo o con l'1-1, ma dovrà provare a rimontare in casa propria, sì. Il 2-1 del Piana, perché la rimontata nel suo tempo esce uno dei migliori in campo, secondo me Pennisi, che ha preso davvero la qualunque dietro, non ha sbagliato intervento dentro Gianluca Raya per questi 4 finali di partita. Graziano, instancabile, esterno dentro a cercare la velocità di Anassemian. In area di rigore il 20 prova a rientrare. Tabasso interviene, calcio d'angolo. Però hanno lavorato benissimo le 2 punte. Arrivano ovviamente i 3 centrali. Con Boncore che dice di restare dietro ad Amadou Sakho. Adesso è il Piana che se la prende comoda. Vuole battere Graziano.
che va stretto verso la porta, pallone messo fuori. 2,5 da giocare, dei 5 concessi di recupero. Anche qui si è giocato pochissimo. Candela lungo con le mani a cercare Anania Semian. Buon il controllo numero 20, che poi riesce a scaricare in qualche modo con questo campanile. Passero, addirittura va da sostegno Neri. Cross di Barbara, Graziano prova ad allungare. Passero, controlla, gioca ancora su Barbara. C'è Pellegrino che ha tappato il buco. Numero 3. La posizione non facile da gestire. Passero, salta Arcoleo che va a vuoto, palla buona disponibile per Kevin Ribaudo che prova a lanciare Balistreri. Cinacco aperto Neri, arriva l'ex Nissa su questo pallone. Barbara, palla lunga buttata via da Barbara, poi ancora si arrabbia perché Barbara ha perso troppo tempo. Candela! Le mani Pellegrino a cercare Balistreri che la blocca, quasi trapancia il ginocchio, comunque porta a casa rimessa laterale. 1 minuto da adesso, ultimo di partita. Ribaudo passa con rimpallo su Passero, resiste in mezzo a 3 maglie, la porta via. Un inesauribile Amadou Sakho, inesauribile, giallo per Kevin Ribaudo. Gran lavoro del numero 4, cambio per il Piana, l'ultimo per il Piana e di questa partita. 4 cambi, poi da lì formazione più toccata, ma effettivamente i cambi hanno funzionato perché sono con 2 nuovi innesti che il Piana sta vincendo l'andata degli ottavi finali di Coppa. Esce Barbara, in campo Giovanni Cacicia, classe 04, un altro under, ma notizia, è il più giovane tra gli under in panchina, è il più vecchio tra gli under in panchina, cioè notizia che i 93 sono tutti 2006, 2007, 2008, quindi anche questa è una cosa da sottolineare. Prova a spizzare Anassemian e Zummo in anticipo su Graziano, prova giustamente a velocizzare il rinvio. Zummo nonostante il disturbo di Graziano, serio, deve controllare una palla difficile, gli sta addosso Scina, anche Candela, poi Neri, non sbaglia l'intervento, rimessa laterale. Abbiamo superato adesso il quinto di gioco, anche se si inizia a giocare dal 91esimo, se vogliamo, i 5 recupero, quindi l'arbitro allunga un po'. Balistreri, tocco a rimorchio, deviazione alta rimessa, si prosegue. Pucci, contenuto da Cinaccera, fallo su Serio, l'arbitro lo vede, calcio di punizione, penso che abbia fischiato quello su Jack Serio, e così calcio di punizione per i Bagheria, probabilmente è l'ultimo assalto, ultima possibilità di questa partita. Sakho! Sakho! Batte Pucci, 2 in barriera, tutti dentro, tranne l'acquisto che rimane fuori. Parte Pucci sul secondo palo, colpo di testa, decisione di Cacicia che anticipa l'avversario, poi può correre Sakho contro Pellegrino, non lo tengono velocissimo Sakho, ancora d'acquisto, Sakho fa tutto il campo, Sakho, Zummo! Ha fatto 70 metri di campo Zummo, decisivo, ma basta così. Finisce a Licaoli, vince il Piana che ribalta l'1-0 di svantaggio a fine primo tempo del Bagheria 911 e lo fa grazie a 2 mostre di Boncora, 2 cambi dalla panchina, quelli di Hassan Anemian e quello di Federico Di Nallo. 2 cambi, 2 gol che ribaltano l'1-0 del Bagheria. Vince l'andata di Coppi d'Eccellenza, gli ottavi di Coppi d'Eccellenza, la formazione di Boncore, che però al ritorno si vedrà una sfida ossia sempre con questo Bagheria che ha dato tutto e forse ha avuto un calo di energie sul finale e questo ha penalizzato molto, ma al ritorno si gioca a Bagheria e dovrà cercare di rimontare la formazione di Matita. Grazie per l'ascolto da Fico Aldarella, alla prossima.